La storia di Ragnar inizia così senza che nessuno lo attendesse quel dì Entrò tracotante prendendo la lama urlando sbavaldo di gloria e di fama Ma poi tutto un tratto il tono scemò quando Dì, Maldilda lo sguardo incrociò Siamo stanchi di udire, si fatte menzogne, orsù diamo un limite a queste vergogne Così d'un baleno il duello iniziava con la prode Matilda che parava e affondava Del povero Ragnar la sorte è segnata, di lui ci rimane una testa mozzata